Bella a tutti ragazzi da Live Games, oggi faremo l'unboxing della Collector Edition di Assassin's Creed Rogue. Cominciamo partendo dalla scatola. Qui vediamo il logo PlayStation 3, il logo PlayStation Network, il logo di Assassin's Creed, la scritta Assassin's Creed Rogue e il nome della Collector Edition. Qui il logo Ubisoft e qui è indicato il logo della PEGI, quindi PEGI 18+. Poi sul lato troviamo il nome del gioco, sempre la scritta PlayStation 3, il marchio Ubisoft e il marchio PlayStation Network. E sull'altro lato idem. Poi sul retro troviamo varie scritte e anche un'immagine con il contenuto della scatola che adesso andremo a vedere. Allora, scatola che è a scorrimento, io l'ho già aperta un po', e poi troviamo una scatola normale che andiamo ad aprire. Subito ci viene presentato il gioco, quindi la confezione del gioco che poi andremo a vedere. Poi l'artbook, che non è altro che un libricino che contiene tutti i vari contenuti del gioco ed è davvero fatto molto bene. Poi il disco con le colonne sonore del gioco e le varie canzoni. Infatti sul retro di questa bustina troviamo tutte le tracce e i vari nomi delle canzoni. Poi il foglietto che contiene il codice della collector per le missioni aggiuntive e quest'altra busta che contiene 3 litografie che non sono altro che delle foto e sono fatte veramente bene, sono di cartoncino e quindi sono anche molto resistenti. Ok, adesso andiamo a vedere il gioco. Ok, ecco qui il gioco, apriamolo. Subito troviamo il disco del gioco e poi qua troviamo il solito libretto manuale di istruzioni, che è davvero molto scarso, ha tipo 4 pagine. E oltre al c'è vabbè, la garanzia e il solito manuale sulle informazioni del gioco. Quindi ragazzi, questo era l'unboxing di Assassin's Creed Rogue, la Collector Edition. Mettete un like se il video vi è piaciuto, commentate, iscrivetevi a questo canale e ci vediamo al prossimo video.